Siamo l'alternativa civica e politica per la città. Vogliamo aprire la stagione buona per Venezia dopo anni di cupi, anni conflittuali. In anticipo rispetto alle elezioni amministrative che dovrebbero svolgersi nel 2026, si è presentata l'alternativa al centrodestra composta da partiti di centrosinistra e civiche. La coalizione comprende Partito Democratico, Alleanza Verdi-Sinistra, Movimento 5 Stelle, Verde Progressista, Terra e Acqua, Italia Viva, Più Europa, Partito Socialista, Volt, Venezia e Tua, Radicali. È necessario uscire da questa palude, dal degrado che ormai attanaglia questa città, attraverso nuove proposte a partire dalla casa, dal lavoro, dall'ambiente e anche passando ovviamente per tutti i servizi a partire quelli dei più piccoli. Un cambio di direzione, l'avvento di una nuova e buona stagione per la città che la tiri fuori dalle secche in cui in questi anni, lunghi anni, è finita tra situazioni di disagio diffuso, di insicurezza, a volte di vera e propria paura, ma anche di stagnazione economica. È un percorso già iniziato e questo è un punto d'arrivo, per cui abbiamo già sperimentato un tavolo permanente in cui ci confrontiamo ed arriviamo a una sintesi. Partecipiamo a questo percorso a differenza appunto del 2020 in cui non c'eravamo nella coalizione, proprio perché oggi sono cambiate le condizioni sia per noi ma anche per le necessità della città. Ovviamente ci partecipiamo con il nostro patrimonio di idee e di valori, ponendo alcune questioni in maniera molto chiara e molto netta. Oggi abbiamo definito un quadro unitario di indirizzi programmatici, verificheremo poi nel proseguo del nostro percorso la condivisione di scelte concrete. Residenza, ambiente, servizi, qualità urbana sono i temi messi in evidenza dalla coalizione che nei prossimi mesi sceglierà il suo candidato. Sceglieremo in base a chi, dopo un lungo percorso di confronto con le categorie economiche, con le associazioni, con i movimenti che animano la città, saprà interpretare al meglio il programma che emergerà da queste fasi di confronto.